Si, si, oggi Un sito Bello Divisa rossa, spada rossa Un derby sit Ah, è arrivato C'era, si vedeva, è vero C'era, si vedeva, è vero C'è, c'è, c'è Bella Bella C'era lì forse Volo anche, doppio Doppio, doppio, perché è arrivato in questo momento Si, è arrivato qualcosa, non ho visto dove però Sì, sì, c'era lì Sì, sì, c'era lì Oh, c'è la palese Bravo, Paolo